Per quanto riguarda l'attraversata... La voglio fare. No, te la devi fare, Katia. Devi farla. So che ce la farai. Davvero? Sì. Grazie. Non ho fatto niente. No, grazie. Grazie, devo dire una cosa. Lascia non rovinare. Tu e Diego sono stati insieme. Come fai a sofferno? Ti dimentichi che sono sempre una poliziotta? Non sono un poliziotto, ma l'avevo capito anch'io. Ti voglio bene, mamma. Anch'io ti voglio bene. No, grazie. No, grazie. No, grazie. Ma l'abbiamo. Grazie.